La legge dell'ex è valsa anche oggi a Catanzaro con Vivi al suo esordio ufficiale nel Bari che segna il gol vittoria per la sua nuova squadra. La rete al settimo della ripresa agevolata da un malinteso difensivo dei calabresi. Il Catanzaro ha cercato il pareggio fino al 90° quando si è visto respingere sulla linea da Di Trizio una punizione calciata da Cascione. Catanzaro e Bari hanno giocato un buon calcio con i padroni di casa che avevano l'obbligo di confermare l'ottima impressione suscitata in questo avvio di Coppa Italia. Il Bari da parte sua ha reagito con ordine agli attacchi dei calabresi e una volta in vantaggio ha badato ad amministrarlo. Le cose migliori si sono viste nella ripresa ed è il Catanzaro a farsi pericoloso al quarto con l'esordiente Surro che manda di poco fuori. 3 minuti dopo il gol di Vivi che sbuca alle spalle di un difensore e inganna Bianchi. Reagisce il Catanzaro che guadagna angoli su angoli e impegna il portiere barese a più riprese. Il Bari punta sul contropiede ed è Di Trizio al 20° a farsi pericoloso. Il Catanzaro al 24° sfiora il pareggio con Pedrazzini che aveva ricevuto da Surro. Nel Bari alla mezz'ora entrano Galluzzolo, Settoprimo e Giusto. Il Catanzaro gioca gli ultimi minuti in 10 per l'espulsione di Sassarini. Al 36° c'è ancora una buona occasione per il Catanzaro con Borrello. Al 90° la punizione dal limite che Di Trizio neutralizza sulla linea. Poteva essere il meritato pareggio per i calabresi.